E c'è anche Aaron C'è anche Aaron, è vero Mi ero dimenticato Abbiamo anche Aaron su Mumble Qui che romperà le palle tutta la sera Con le muschette di Animal Crossing Ecco qua già le ha rotte Le sue però in questo caso Ma quando devo entrare tipo rosso, verde, blu Casuale La squadra è casuale, la classe la scegli tu Scegli verde, scegli verde No, cos'è che non fare? La squadra ha scoperto come saltare Solo perché non c'è Fenix Perché se no non potevamo Non abbiamo abbastanza slot di Ma perché vuoi vedere le armi fighe? Le voglio anch'io No, mi dovrei arrivare anche Fandavrò Nel futuro Anch'io Non so Allora Possiamo andare Fate i più punti che potete Chi fa più punti alla fine dell'evento vince Come cazzo si gioca? Nex, Winston Vieni Cosa stai dicendo? Rispe... Tutti quanti ho chiamato Registri anche il video se è il servo? Sì, sì, sto registrando anche il video ovviamente Inquadrami Non posso Non posso fare questa cosa? No, non ho premuto G in tempo GG GG Non ho premuto GG in tempo No, io ho un'arma che con la G si potenzia Buongiorno Buongiorno si trovano proprio in profondità nella squadra della base avversaria purtroppo purtroppo Princeton stasera non può parlare perché gli esposo il microfono per l'occasione parlerò io per lui esatto abbiamo Aaron che fa da interprete ah no mi sta uccidendo muoio ancora vivo mi dice sta per morire continua a essere vivo sta soffrendo no sta zitta no Elis ti ho dato una mano oh no oh è partito un critico distruttivo random grandissimo medic grandissimo hai visto che c'era il medic no però a me non è thanks duck corri medico corri ah bravo medico bravo medico esplori torretta 1 basta ma questo medico corri medico corri corri ebbè fairo che si aggira oh basso che mi cura chissà come mi sta curando basso chissà come mi sta curando basso chissà come mi sta curando basso che sono i poteri medic medic ti prego basso basso curami no mezz'ora allora signori stiamo registrando a 1.920 per 1.080 stiamo occupando pochissimo pochissima memoria grazie a OBS sono stato molto contento di questo programma che ho scoperto da poco meling ed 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 Ho visto un ingegnere volare molto alto Non è sempre quel Vabbè sei morto con me l'embilama L'embilama C'è Princeton che mi sta raggiungendo E questo potrebbe essere un problema per me Ma io non vincere mai questo genere Non ti preoccupare anche io odio più forse Ero di merda Bravo Princeton Sto morendo sto morendo Mi vengono tutti addosso Non è vero Cosa? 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 Comunque era basso Dai Sabrina Dai Sabris vieni No non di queste Basta Questa partita sta diventando una pornita Svenite Svenite Non c'è la S davanti in quel caso Svenite Sabris esplodi E' la ventesia volta che sto dominando Seiric No No Umbreon No Umbreon Come non utilizzare il compressore corretta Va bene cecchini Va bene No c'è bisogno di essere specifici in certi casi Fuori due Fuori tre Dan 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 P pasa No Eh no me l'hanno rovinata davanti No Io mi sono Pop molester sei morto Non si molesta il papa vergogna C'è uno che scrive fuck me in chat E non è che posso far aiutarti molto Con un colpo ho fatto un assist Ah adesso vuole andare a vedere un'altra città Chi è? Gattina Gattina signori No mi c'è No io l'ho chiamata gattina Ciao L'ambilama Del salama del salama Fagilama fagilama Lama lama dac C'è un po' pop molester Muori E' morto il cecchino No Non lo fare Sono vivo Cos'è successo Alizia Hanno fatto una game bang Ebbè Prima vengono Poi game bang Qua Non si capisce più Che succeso Che succeso Che succeso La perfetta Raffa è un spirito Trova la roll Che veloce Mi piace pop molester Dovresti essere un poco più rapido Oh la sto dominando Così impara a dominare il pub E a dominare il pub Che sto dicendo Invece di molestare A dominare No io penso che sto andando seriamente a prendere i segreti da qualche parte Eeeh Eeeh Ancora Pop molester Arrangiti Arrangiti Non arrangiti Ali Vieni con me Sono il cecchino Corri Corri C'è un Un blu Corri con me Vieni Corri con me Corri con me Corri con me Fracampi fatati Se c'è vero che riceverò un punto competitivo No non credo C'è un messo mezz'ora per capire che eri tu che piangevi Questo C'è un messo mezz'ora per capire che eri tu che piangevi Mi sa che il mostratore del papa Mostratore Molestatore Il mostratore del papa non c'è Cos'è stato? Madonna No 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 Vasso ti odio Ti odio tantissimo Me la fagherai per questo Fermali No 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 Ho visto Ho finito Vedi Vasso come vuole morire Questo è un modo di giocare L'ho trovato era la zucca Vasso Questo è un modo di giocare da nabbo Nabbo Allora Nabbo Muori figlio puttana Vasso non ti permette Eh credevi Stavolta Avevo capito Il tuo giochì Grazie Young guy Dai E Grazie a tutti.